1, 2, 3 come for you 3, 4 better lock your door 1, 2, 3 Chi non ha fatto, resta a me E voi chi siete? Non dovreste addormentarvi durante le fiere Potrebbe essere pericoloso Non credete? Voi dovreste giudicarmi? No Io giudicherò Voi Io sono giudice e giustiziere E decido della vostra sorte Siamo nel vostro peggior incubo E voi mi appartenete Le vostre anime mi appartengono Non sapete chi sono? Il mio nome è Freddy Krueger Lo squartatore di Springwood Ancora nulla? No, no Nel profondo sapete chi sono Sento la vostra paura Puzza come un animale al macello Che sa esattamente che fine farà Se oggi non sarete miei Beh Lo sarete questa notte O la prossima Prima o poi dormirete e Sognerete Le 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 No, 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 no.